Allora, repentalo, tira gli laglio, tira gli laglio, madonna mia Ah, no, laglio, laglio mi sta, no, la paura di fortificare Tu, cosa devi fare? Fa' una scritta, non girarmi dietro, io non... Eh, gira, ti gira, ti gira, oddio Alex, ti sta succedendo di tutto, eh No, è terribile, l'hanno preso, l'hanno con Alex Allora, Alex No, mi sto cagando addosso Fai una cosa Vieni, vado, basta, basta Vai verso il castello loro, vabbè, tanto ti devi far catturare, no? Poi noi veniamo e diciamo, va bene, così, anche un po' di più, eh, se vuoi Stai sicuro? Fagli vedere che c'è la paura Sì No, dai, mi sto seguendo quella schifo, aiuti, Uber Va bene, allora, tu fai così Quando si... no, devi andare al castello loro Ma capisci le istruzioni, eh, a me pare di essere stato chiaro, eh Deficiente No, no Vai Dai, hai seguito anche da un ragno, ma che tristezza Fai veramente schifo, Alex Quasi quasi non lo salvo, lasciamolo lì Ma lo sai che ci ho pensato anch'io, però, però no, per forza Perché se no dovresti sacrificare i me...